Merda, non posso sparare! Vieno, mina a ricerca! Mina a ricerca, esplosione aerea, traditori, rilevata. Mina a ricerca, esplosione aerea, nemica, rilevata. Drone difensore, traditori, rilevato. Drone difensore nemico, rilevato. Drone difensore, esplosione aerea, traditori, rilevata. Torretta, inceneretrice, raditori, rilevata. Torretta, inceneretrice, amica, rilevata. segni vitali retici segni vitali retici Grazie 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 Grazie